La brunetta e il biondino, Angelo e Angela, per tutti i nostri amatissimi ricchi e poveri. Abbiamo iniziato da fidanzatini, poi è finito tutto, ma era giusto che finisse. Raccontano così il loro esordio al quotidiano La Repubblica, avvenuto 60 anni fa. Oggi il duo torna in gara al Festival di Sanremo per la 13esima volta, l'ultima avvenuta nel 1992 con Franco Gatti. Ciao a tutti, noi siamo i ricchi e poveri. Ma no, davvero? Sì. Non me lo ricordavo più. Amore mio, ti bacio sulla bocca. Angelo e Angela al primo posto tra i 30 big presenti al festival sulla piattaforma Spotify, con oltre 5 milioni di ascoltatori, promettono di far ballare l'Ariston con un brano dance ed elettronico dal titolo Ma non tutta la vita. 57 anni di carriera, oltre 20 milioni di dischi venduti, migliaia di concerti in tutto il mondo. I ricchi e poveri si raccontano come due amici sempre complici, l'uno il confidente dell'altro. E se in passato sono stati fidanzati, oggi si descrivono come due fratelloni più uniti che mai, felici di aver scampato il sì del matrimonio. La prima cosa bella che ho avuto dalla vita. La prima cosa bella è l'amicizia, lo dissero in occasione della reunion al Festival di Sanremo nel 2020. Con loro c'era Marina Occhiena, ma anche Franco Gatti, il mitico baffo. Da allora Angelo e Angela hanno continuato la loro corsa da soli, senza però mai tradire quel legame che li ha tenuti uniti a Franco fino all'ultimo giorno. Siamo sempre stati una famiglia, aveva raccontato Gatti prima della sua scomparsa nel 2022, avvenuta qualche anno dopo il dolore inguaribile per la perdita di suo figlio Alessio. Un gatto bianco con gli occhi blu. La storia dei ricchi e poveri non è solo quella di un gruppo il cui successo ha attraversato generazioni e generazioni, ma è anche la storia di una profonda amicizia. E forse è anche per questo che il duo è tra i più attesi al festival. Amadeus, sei un grande. Scegli sempre benissimo tu.